Cosa c'è di più bello dell'azzurro, del colore del cielo e del mare? In natura dicono, sto parlando dei Beatles, poi la roba che ha fatto l'uomo ha cessato di meglio, sto parlando dei Beatles. Però in natura, guarda che bello, cosa c'è di più bello di andare fuori e stare in mezzo alla natura a vedere una roba che è verde, che è blu, che è azzurra, che ci copre, ci riempie il cuore, l'anima, ci fa anche scegliere delle magliette, perché noi siamo un po' scuri dentro e allora nel nostro vestiario riusciamo a cogliere quell'infinito dell'universo che è là fuori, ma noi stiamo sempre qua dentro e esci un po', no, esci, esci di casa, dai!